Negli ultimi anni l'attenzione della comunità scientifica verso la vitamina D è cresciuta in maniera enorme e per due ragioni. La prima è perché la carenza di vitamina D viene riconosciuta come estremamente importante e comune soprattutto tra le persone anziane. La vitamina D si forma con l'esposizione al sole o con l'alimentazione di grassi animali. Gli uni e gli altri mancano nelle persone anziane ed è il motivo per il quale il 90% delle persone anziane sono carenti di vitamina D. E questo è stato il primo ragione di interesse. La seconda grande ragione di interesse è che la vitamina D, che è esclusivamente collegata alle patologie, alle malattie dell'osso, all'osteoporosi, all'ostomalacia, al rachitismo, molti anni fa quando colpiva i bambini, si è visto che è in verità collegata a moltissime altre malattie che vanno dal tumore al seno, ai tumori della prostata, del colon, alle malattie come l'Alzheimer, le malattie cardiovascolari, il diabete e così via. È una vitamina che ha un effetto importantissimo su moltissimi aspetti del metabolismo, per cui l'interesse è enormemente cresciuto e si stanno sviluppando delle ricerche attraverso le quali si cerca di ridurre l'impatto di queste malattie, pensiamo anche alle malattie reumatiche, attraverso la vitamina D. L'interesse poi della vitamina D è cresciuto anche a livello di comunità. Faccio un esempio: nella nostra regione noi abbiamo da alcuni anni implementato una politica di supplementazione di tutti gli anziani della vitamina D con la vaccinazione antinfluenzale. I risultati oggi si sono visti. Le fratture di femore, laddove è stata implementata questo tipo di prevenzione, che ha un costo insignificante, pochi centesimi all'anno, ha consentito di ridurre del 30% le fratture di femore e soprattutto il decorso post-fratturativo, e questo è un risultato enorme. La vitamina D poi si collega all'interno delle strategie di prevenzione dell'osteoporosi. Questa è una malattia estremamente comune che sta avendo un impatto sociale crescente perché la popolarità media della nostra popolazione sta aumentando. Le conseguenze delle fratture dell'osteoporosi sono le fratture, quelle della colonna, per cui ci si incurva in avanti, ma anche di tutte le altre ossa, il femore in maniera particolare. L'osteoporosi, il problema maggiore dell'osteoporosi era l'identificazione dei soggetti a rischio. Oggi abbiamo strumenti efficaci di identificazione di queste persone, come il DEFRA, un sistema di calcolo disponibile ovunque in internet, ma anche come algoritmo preso a sé in uno software disponibile liberamente, e le consente di quantificare esattamente il rischio non prima di arrivare alle fratture, perché quando si arriva al momento delle fratture le possibilità di intervento ovviamente ci sono ancora, ma sono minori. Le grandi novità poi nell'osteoporosi non sono solo queste, sono anche i futuri farmaci. Noi stiamo sperimentando 2 farmaci estremamente importanti che cambieranno di molto la strategia terapeutica dell'osteoporosi, saranno disponibili nel giro di 1 anno e mezzo, 2, e consentiranno veramente finalmente non solo di arrestare la malattia, come si può fare adesso, con piccoli miglioramenti, ma anche di modificare in maniera sostanziale il futuro degli ammalati, anche quelli più gravi.